Frederick anziano, una notizia che lascia senza fiato. Una notizia come questa non si è mai preparati a dolori come questo, ma in questo caso è ancora più devastante perché questa è una malattia bastarda che oltre al dolore della scomparsa di una persona che ami aggiunge la crudeltà del fatto di doverlo lasciare andare via da solo, di non potergli stringere una mano, di non poter avere il conforto delle persone che ami, e quindi è stato tutto così improvviso e brutto e anche crudele. Era una settimana che era ricoverato. Sì, era entrato giovedì notte della settimana scorsa, ma sembrava una febbre da influenza, poi chiaramente è risultato positivo al Covid e probabilmente il suo corpo era più debole in questo momento, probabilmente il Covid ha trovato terreno fertile. L'ultima volta che hai parlato assieme a lui? Ma ci siamo scritti l'altro giorno, 10 giorni fa, per lavoro. A giugno era venuto a Milano in studio da me e io con lui ridevo sempre perché riusciva a mettere leggerezza anche nelle cose meno leggere. Era un uomo per bene, un uomo onesto, un uomo che davanti allo specchio non si raccontava le bugie, era molto onesto con se stesso e poi con gli altri, e quindi è una grandissima perdita. La mascherina, mi raccontavi prima, che era lì con te nel momento più difficile tuo. Ah sì, poi sapere che non poter andare da lui e invece lui c'era quando io mi sono risvegliato nel 2015 in rianimazione dopo aver avuto l'intervento al cuore, c'era mia moglie, i miei figli e lui, con la mascherina e il cappellino, me lo ricordo ancora. Avrei voluto fare la stessa cosa.